Giù nel secondo che melloco cinghia, e tanto più dolor che pugna guaglio, stavvi minus, orribilmente eringhia. Esamina le colpe nell'entrata, giudica e manda secondo che avvinghia. Dico che quando l'anima malnata gli viene dinanzi, tutta si confessa, e quel conoscitor delle peccata, vede qual luoco d'inferno è da essa. Cignesi, con la coda, tante volte, quantunque gradi vuol che giù sia messa.